Ciao a tutti amici, benvenuti a questo nuovo video, io sono Salopimpus E oggi torniamo su Hide Online Ci andiamo a fare un'altra bellissima partita, forza Andiamo a playarci un'altra partita, chissà se oggi sarò anche il best player Ok, stavolta iniziamo subito senza spawnare A chi spari? A chi stai sparando? Ma a chi stai sparando tizio? Non saltare come i canguri Aprite, aprite Ok, cominciamo subito a cercare gente da ammazzare Forza, ce ne sono qui? Che si nasconde? Qui ce ne sono? Adesso vi scopro tutti Quello è respawnato Dove siete? Cari amichetti miei Una scatola? Mazziamo la scatola, no? A chi spari? Non è un nemico quello In bagno c'è nessuno? No Ma dove vi nascondete? Siamo tutti qua a fare la combricola E non c'è nessuno qua Oh, ma che fine avete fatto tutti? Dove vi nascondete? Teste di ramoscelli Ah, uno l'abbiamo ammazzato, perfetto Oh, perfetto Brave Panda si è morto Mi fa piacere Ma gli altri? Ma gli altri dove vi nascondete? Ma la musichetta poi dov'è? Vieni qua tizio Dove stai andando? Ok Una Un bicchiere Che è? Ma perché fra tutti quelli che c'erano mi hai trasformato a me? Dove sei andato? Che ti faccia esplodere Ti faccia esplodere la Coca Cola Ok, quello credo che sia morto Tu? Sei un compagno di quello? No Meglio così Cerchiamo con più precisione Perché qua rischiamo di perderla Qua c'è nessuno In bagno E dai E uscite fuori allo scoperto Dove siete? Dove siete che vi scopro tutti? Ma dove sono qua i nemici? Ok, qua c'è uno forse A chi spara? Ok Pianta maledetta Ma perché fra tutti trasformate me? L'amico mio Perché ciao pecorella Ciao No, l'ammazziamo a questo Già mi ha rotto le scatole Dove sei? Piantaccia maledetta Dove sei? Ti sei trasformato in un altro oggetto Vero? Eccolo qui Eccolo qui Il faccia di capo Oh Finalmente Perfetto 28 secondi E qua non vedo nessuno Sì invece Un bellissimo Ok Abbiamo vinto Bellissimo Ora sono una sie Un panino Un panino vorrei nascondermi Però in bagno Solo che Da qui che io vado in bagno Mi ammazzeranno Come un forsennato Proviamo Proviamo Ma qui ovviamente Mi scopriranno Voglio Ciao amici Ciao Via Me ne vado in bagno Va Mi scopriranno ovviamente Aiuto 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 Sono stato catturato Pezzi di fanghi maledetti Eh mi avete detto nei commenti Che posso nascondermi in bagno Ma effettivamente Si vedeva il panino Però lì dentro Quindi credo che Avrebbero visto lo stesso Allora mi sto qua Accanto agli amici miei Facciamo con bricola va Mi metto dietro Così sparate da loro Prima Non rompete a me Che fai Non ti muovere tu Non ti muovere Che qua ci scoprono E ci bevono Eh prenditela con quello va Ecco bravo Prenditela con il panino Non con me Io non sono Un bicchiere No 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 Non sono qui No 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 Perché è lento Sta cosa Sta barra Scendere a zero Però Ok abbiamo scampata Adesso Grande E non posso nemmeno muovermi Perché sono tutti fuori Ad aspettare la gente che esce Eccoli lì No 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 tranquillo Tizio non c'è nessuno Qui Quattro traia Ah mi ha scoperto Mi sa che mi scopre adesso E lo trasformo Via di trasformazione Via Eh la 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 Ho capito Dove mi nascondo Metto qua Non mi scoprite Qui vi prego Avanti Sono un bicchiere Buttato per terra Non mi sto nascondendo Qui tranquilli Ecco Prendetela con quell'amico mio Non sono un bicchiere Buttato per terra Io O quantomeno sono un bicchiere buttato per terra E non mi sto nascondendo No ti sono venire qua No non c'è nessuno qui Il problema è che spuntano ste faccine E mi scoprono Non c'è nessuno qui Non c'è un bicchiere a terra No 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 Non li attirate qui da me amici Fatevi ammazzare Per la squadra Basta che non li portate da me Che qua è un problema Si ammazzano pure me Ok Dobbiamo resistere 30 secondi Ma adesso c'è la faccina No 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 Non sono qui Non c'è una faccina sorridente qui Tranquilli No Eh Quello sta arrivando Quello sta arrivando qui Ma ha visto Ma ha visto Ma ha visto E sping Via No via Aiuto Ma aiuto Cammina Ma cammina Testa di ramuscia Pianta Pianta Qua Niente Andiamo da questa parte Eccolo qui Un bel box Dov'è Ma perché mi trasformato Ogni 30 secondi Che vi ho fatto di male Che vi ho fatto Vieni qua Vieni qua Tu sei mio Vieni qua Vieni qua perché tu sei mio Lasciatela a me Lasciatela a me Perché mi ha trasformato E che dobbiamo fare E già ci avete rotto le scatole però Dov'è quel cacchio di scatole Dov'è quella cacchio di scatole Vieni qua Vieni qua perché ti ammazzo Vieni qua Spara tu Perché non spari Oh alleluia C'era una scatola E sto bicchiere qui Ok qua ce n'è uno Ammazzato Poveretto ha girato l'angolo E ha beccato me Allora Che altro che Che altro c'è che si nasconde qui Amici facciamo squadra Così ammazziamo tutti in fretta Dove siete Dove vi nascondete Qua sento rumori Qua Qua perfetto Spara Spara Sparo Perché non mi spara Quando deve sparare Perché Perché non mi spara Quando deve sparare Ok abbiamo vinto Grande Grande Abbiamo ammazzato zeka E sono sempre un panino Sempre un panino Dove mi nascondo in bagno In bagno Veloce in bagno Dove è il bagno Via di bagno Mi butto qua Mi butto qua Qua dentro Mi butto qua Ok E mi vedono lo stesso ragazzi qua Ok adesso non mi vedono Mi sono buttato in bagno Non mi vedranno Spero Spero che non mi vedranno Ok è il bagno Spara il bagno Tizio Spara il bagno Io non sono qui Tranquillo Spara il bagno Via di Via di trasformazione M'ha preso? Non m'ha preso Perché colpisce il bagno Effettivamente Però se io mi sto qui Credo che Ok No raga Veramente funziona Mitico Miticissima sta cosa Non riescano a prendermi Perché colpiscono Il WC Tizio infilati pure tu In bagno Va Dai Fammi compagnia Speriamo che non mi vedano No no Non sono qui Adesso si Mi ha preso con la bomba Sto pezzo Di Ma le respawniamo Con la bomba Quindi il trucco Non funziona Sono una sedia Forza Non mi evite a rompere Perché sono una sedia Qui No vabbè Un cabinet che cammina È una cosa Super Sparabile Cioè Come si fa A non vedere Un cabinet che cammina Io però non sono una sedia Quindi non mi venite a rompere No tizio Ti trasformo Appena tu mi spari Ah va Qua siamo troppo esposti Però No no Tranquillo Tranquillo Non sono una sedia Ma vaffanculo Perché dovete rompermi Le scatole No Mi trasformo In un'altra Che è qui In un panino E qua Alla mira non c'è Ok Un panino Sono un panino A te Vaffan Cucchia Trasform Trasformiamo tutti Via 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 Dove vado Qua Aiuto Mi vedono qua Mi vedono qua No Non venite qua Non venite qua Non sono un panino a terra Avanti vai Sono brutto Sono pieno di germi Non mi venite A prendere Vi mischio l'influenza Tizio non venite Perché t'ammazzo Tizio non venite Perché ti trasformi In papera Me ne va Erdonti Fossilizzo Mi nascondo qui Qua sono troppo visibile Mi nascondo qua Via Aspetta Aspetta Qua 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 Mi nascondo qui Dietro la scatola Così non mi vedete Ok 38 secondi Dove resistere Resistiamo Ti prego Panino Resisti Ti prego Che mancano 30 secondi Ok Ok E però Un'altra Un'altra musichetta Ce la dobbiamo sorbire Per forza Perché Si attiva Tra 8 secondi Non venite qua Che non sono un panino Per terra Nascosto 2 1 Ok Resistiamo Resistiamo 6 5 4 3 2 1 Ma mancano 7 secondi Ma tu devi morire Tu devi morire Perché mancano 4 secondi E non mi metti a rompere Le scatole Mi ci piace sotto Abbiamo vinto E' venuto che tu ti risvegli Dizio Che tanto abbiamo vinto No non mi ammazzare Non ci perde Non ci perde Sto tempo Best player I back I back Bravo Un bel like Te lo lascio Bravo Ok Dai facciamo un'altra Forza Aprite Aprite Che voglio Spaccare il mondo Aprite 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 Maledetti Aprite questa portaccia Apritela Ok dove siete Dove vi nascondete Che vi dovevi distruggere Una pianta Massimo la pianta Via di pianta Sei morta pianta Morta è pianta Pianta morta Vieni qua E muori con dignità Qua c'è nessuno Che vuole morire Un computer No Qua invece Libri Una scatola Qua abbastanza sospetta L'eva Tizio Niente Lì Stiamo ammazzando un po' di gente Però I miei amici Qua c'è nessuno Aspetta che c'è la musichetta Dove Da qua Da qua Da qua Aspetta Stanza accanto No Non c'è nessuno qui Qua C'è nessuno qui Ok Vieni qua Scatolaccia Scatolaccia viene a me Muori scatolaccia Scatolaccia muori Ok Non ci pensare più Tranquil Ci pensare più E io pure ho sparato però Perché non mi avete conteggiato Che fatti furbetti Datemeli anche a me i punti Perché pure io sparo Non è che sparano solo gli altri E tu qua che ci fai a terra Eh Ti nascondi ovviamente Dei morire E qua Lasciatela a me Lasciatela a me Perché lo dovevo ammazzare io L'ho scoperto io È mio questo Lasciatela a me Ok Bravo Quello ci va pesantissimo di bomba Effettivamente le abbiamo le bombe Perché non le utilizziamo Adesso sparo bombe Come se non ci fosse domani Qui ad esempio Via di Qua c'è nessuno Ho visto qualche zona rossa Via di Sbam Affan cucchia Muori Sediaccia maledetta Dove sei? Muori Faccia di sedia maledetta Perché mi trasformano tutti oggi Levati capra Che pecora qua Che cacchio sei Levati Dove sei? Dove sei? Sediaccia Dove sei? Dove sei? Ti ammazzo Ho persa di vista Ok l'abbiamo ammazzato Sì credo di sì Perfetto Andiamo di qua Qua c'è niente di sospetto Questo bicchiere qui No Hunter win Ok Abbiamo vinto Abbiamo vinto Adesso mi devo nascondere È un problema qua nascondersi Però mi scoprono sempre Sono una sedia sopra la scri... No vabbè Dove mi metto qua così? Mi metto qua Così A caso Eh ma Qua mi scoprono così però No Che cacchio non l'ho vista quello Via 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 Sono una poltrona Messa qua Sono una poltrona Ok Vai Tu cerca Io mi sono trasformato Io mi sono... Cerca la poltrona Cerca Io sono adesso una poltrona Diversa Ma sempre una poltrona No tranquillo No tranquillo Non sono qui Non sono qui Trasformato Ciccio Ciccio Vattene Metto qua Qua questo posto è bruttissimo Metto qui Metto qui Via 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 In bagno non può essere Mi metto qui No me l'hanno visto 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 Respawniamo È sempre una sedia No un computer Mi sto qua stavolta Mi sto qua Sono un semplice computer Con windows 8 Ma ciò non significa Che mi dovete ammazzare 6 5 4 3 2 1 Ok No però Non venite qua Non venite qua Sono un semplice computer Vecchiotto ma Sempre un semplice computer Posso sempre tornarvi utile Per qualsiasi cosa Una ricerca su google Magari Via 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 Mettiamoci qua Dove Qua una scatola Via di scatola No No Hanno visto pezzi Di maledettacci Maledettissimi Ammazza l'amico mio Non venite da me Non venite da me Perché tutti da me oggi venite E trasformate tutti Eh L'amico mio non si è mosso proprio Che è Non spararmi Non spararmi Faccia di moscerì Perché ce l'avete Levati Non ce l'abbiate tutti con me Sedia Mi sembra Sono una sedia Messa qua Levati Ma Mi ha preso Mi ha preso Via Che lentissima sta cosa Metto qua Non mi avete visto Mi hanno visto Mi hanno visto Niente Oggi Non sono proprio un best player Non riesco a nascondermi Non riesco a che sono Un altro computer Non mi muovo da qua Non mi muovo da qua Perché mi fate la pelle oggi Non so perché Oggi Mi catturate troppo facilmente Due Uno Ed ecco qui Aiuto Aiuto No non sono qui Non sono qui Non sono qui Faccia di moscerino Maledetto Un computer messo qua Al contrario però Dico abbastanza visibile Però Un computer Posso girarmi In qualche modo E lo so Sono al contrario Tizio Ma sono per un computer Sono Levate Mi ha incastrato Mi rimane a mettere qua Non sono un computer Nascosto Tranquillo tizio Ci sono anche gli amici miei Ok Si è arreso Meglio così Due Uno abbiamo vinto Ottimissimo Abbiamo vinto Abbiamo vinto Perfetto Perfetto Andiamo di mitra Aprite Aprite quella porta Aprite questa porta Aprite questa porta Velocissimi Aprite la porta Aprite la porta Ok E mi dico Tu sei qualcuno Qui una pianta No C'è qualcuno qui Un'altra pianta No Andiamo al bagno Non c'è nessuno al bagno Qua non c'è nessuno Qua via Via nicua Via nicua Via di Di bomba Muori bomba Con la bomba Muori Vieni qua Dove stai andando Vieni qua Vieni qua Tizio Seguilo Seguilo con dignità E l'ammazziamo pure con dignità Vieni qua Non fare tanto il capro Dov'è Via via È andato in là Ah perché si velocizza Il bastardo Quando tira la cosa Tanto devi morire Ci penserei più Devi morire Devi morire Mamma mia che veloce però Che veloce Io pure l'ho sparato Però perché non mi dati i punti Ma che senso ha È buggato sto gioco Già mi ha rotto le scate Muori È tre ore che sparo Io i punti non mi aiutate mai Ho tirato pure la bomba Vieni qua Dove stai andando Eccolo lì Eccolo lì Muori con dignità Niente Punti a me non mi danno mai C'è un computer qui che vuole morire Tu vuoi morire Dov'è Dove siete Pianta Pianti Oh finalmente Io l'ho Io ho sparato Perché non mi dati i punti Oh ma ce l'avete con me oggi Per questo non riesco ad essere un best player Qua i punti non me li assegnano Ci credo Dov'è Dove siete qua Abbiamo vinto lo stesso Ho capito Però i punti non me li dati Ragazzi Oggi non mi danno i punti Oggi mi trasformano E non mi danno i punti Bellissimo Sono pure una poltroncina Brutta Non sono qui Non venire qua Perché ti trasformo Ho le ultime tre paparelle però Quindi non venite qua Non mi fate sprecare le paparelle Tizi Non mi fate sprecare le paparelle No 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 Sento troppo sparare Però si stanno avvicinando Non sono una poltroncina blu Non sono una poltroncina blu Lasciatemi in pace Altrimenti vi spacco tutte le ossicina Sei Cinque Quattro Tre Due Mi sa che adesso verranno Sicuramentissimamente adesso verranno Non sono qui Non venite Non venite nessuno Fortunatamente non vengono Meglio così Meglio così No che stai a fare tu là Togliti Vattene via Che c'entri a fare qua No vattene vattene Ok bravo Vattene vattene La gente cade come le mosche però Dobbiamo resistere Un minuto e quaranta Troppo tempo Troppo tempo E tra l'altro Ho la faccina visibile Aiutatemi Aiutatemi ragazzi Lasciate tanti like Mi raccomando Non venire qua Non venire qua No non venire qua No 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 Non sono qui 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 Non sono Mi ha visto Mi ha visto Ma vi Il faccia di capra mi ha visto Perché dovete rompermi le scale Mi metto qua Mi metto qui Accanto all'amico mio Amico mio Tranquillo adesso ti faccio compagnia Sì però ammazzate lui Non a me Vattene via Vattene là Vattene Ecco all'amico mio Spatta all'amico mio Non sono qui 8 7 6 Ti trasformo 5 Ti trasformo Non mi rompe le scale 3 2 1 Abbiamo vinto Abbiamo vinto Non mi sparare Testa di capra Abbiamo vinto Abbiamo vinto Perfetto Perfetto Sì che cacchio mi catturi Abbiamo vinto già Ok best player Wild turtle Un like te lo lascio Wild turtle Bello Epic mesh Perfetto Ok Diciamo Forza abbiamo vinto Non sono stato il best player Ma abbiamo comunque vinto Secondo con 46 punti Va bene ragazzi Va bene Quindi ragazzi A solito Lasciate un bel like Se volete altri episodi Di questo gioco A solito Quindi se vi è piaciuto Lasciate un bel like Vi ricordo che potete seguirmi Anche sul palco di facebook Twitter Instagram Twitter Social TQ Trovate il link In descrizione Iscrivetevi al canale E per oggi è tutto Al prossimo video Se oggi siamo su Milk Choco Uno sparatutto Online Dove controlleremo Questi personaggi Fighissimi Ovviamente sono tutti Bloccati Tranne il primo Allora Vediamo che c'è qui La schermata è un po'